Sì, la miseria. Faccio il giro, è morto. Sì, è morto. Sì, è morto. E' morto. Ma è morto, questo vuole. Vabbè, ora è morto. Sì, è morto. Sì, è morto. Sì, è morto. Posso allargare più, spesso. No, la devi aprire ancora, voglia. Si resta aperta tantissimo. Ago che ti arricosterà. Ho meglio l'alzare ancora. Io faccio lo schicchio. Ancora, ancora, ancora. Ancora, ancora, ancora. Ho fatto la chia, non lo vedo? Ancora, ancora, ancora. Allora, ho fatto la riprendi, eh. Andiamo. Aspetta, aspetta, fammela ripolare un attimo. Fammela ripolare. Fammela ripolare.